Musica Pareggio e spettacolo all'antistadio Flacco dove il Delfino Curi Pescara e Baggi Galupo Vasto Marina si dividono la posta in paglio e impattano per 2 a 2 venendo al match 4-3-3 per gli ospiti con il tridente Devizia, Fieroni e Letto Bonati senza massa risponde con Di Stefano, Falco e Gobbo dietro Rosini, Ponti e Viedi, Vasto Marina passa al nono gran lavoro di Devizia che pesca sul filo del fuorigioco Fieroni, destro secco ed è 0-1 sette giri di lancette più tardi, contatto De Murtas e Letto in area per Arnese e Penalti sulla battuta ancora il numero 9 che spiazza calore e fa doppietta, i portuali crescono al venticinquesimo punizione di Di Stefano, di poco out, ancora il classe 2002, semina il panico sulla sinistra la mette dentro con Traino che per poco mette il pallone dentro la propria porta 10 minuti più tardi, dialogo Rosini-Gobbo, tiro di quest'ultimo con il pallone che sibila vicino al palo nel finale di tempo, tentativo anche di Tamboriello, nulla di pericoloso con le immagini di Simone Luciani nella ripresa al quindicesimo, cross di Gobbo per Rosini che di testa non trova lo specchio, ancora Alex Penne, girata a cui Girbic deve rispondere da campione gli sforzi della troupe di Bonati vengono ripagati al ventisettesimo quando Marzucco raccoglie un pallone in area, la mette a terra con il mancino, fa 1-2 il gol del pareggio è nell'area, la punizione di Di Stefano attraversa tutta l'area di Giovacchino sul secondo palo, non deve far altro che insaccare per il 2-2 al trentatresimo, ancora Di Stefano dal vertice destro dell'area, palla di pochissimo a lato i forcing di entrambe le squadre sono infruttuosi al cinquantesimo Fieroni ci prova dal limite, che brivido, ma dopo sei minuti di recupero termina dunque così pari a spettacolo all'antistadio Flacco con due squadre che hanno sostanzialmente meritato il punto il Delfino Curi Pescara, Baggi Calupo, Vasto Marina, 2-2